Ehi! Che cosa state facendo? Stanno aspettando che si liberi un posto, lo sai che siamo pieni, no? Scusa, ma è qua che si fanno i brovini? Ma perché noi facciamo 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 i brovini? Ma che ne so, io sono appena arrivata! Oh, ma che siete musicisti voi? Elvis D'Amel Adesso dice cose che non stanno né in cielo né in terra e nemmeno in purgatorio Purgatorio? Ma ora che c'entra il purgatorio? Non stavamo a parlare di musica! Vabbè perché tutti gli artisti ci venderebbero l'anima a me Mi vendo la gritta che non hai Il sabbio del tuo inferno Ti dove alza Meraviglioso Mi vivere di una donna che ama solo te Meraviglioso E' proprio vero che quelle di una certa età si sono sposate diventano acide! Che gli hai chiesto avuto? Fra quello Max all'epoca era una donna E ma poi sei un uomo però Facchia! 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 Io non sono seconda a nessuna, capito? Io non sono seconda a nessuna! Sì, sì, sono il suo mio servitore signore Sì, io vorrei sapere chi mette in giro queste voci All'inferno ti dovevano mandare ma come ti è venuto in mente Valerio Scanu Questo è il ballo del papà ed il papero che sa fare solo Non mi sembra a caso però eh Oh, non so' capace, guarda, non mi interessa Io voglio sentire una nota pop, va bene? Facchia! Che cosa hai detto? E la cantina poi a dove dove respiravamo piano Come 24min rapaci nero ci 추ono le ore Na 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 Ah ah,'t so' scandali quelli? E Tiziano Pera allora? La PFEMP! Tu puoi sentire giusto... E mota.. da me facciamo sentire... Ma non vincerebbe stare già bene Il corpo non si può dimenticare Niente così profondo e tenso Sei il padre di quella ragazza? No, la madre per Lisa Pizza Ciao, ciao Bella Angeli, guarda un po' Prima pagina, novella 2000 Come si chiama? Catty Piccola Catty Non mi direi che hai amato uno dei Pooh No, non uno dei Pooh Ah, meno male Tutti Ti sei fatta tutti i Pooh Facchi da Pooh C'è, tu vuoi dimmi che quella notte con Facchinetti nella Marana? Ho fatto l'amore con Facchinetti nella Marana No, signore Ma come posso lasciare il mio regno a uno come te? È impossibile Sempre sia lodato Non dirgli mai che siamo stati a letto un giorno intero Va bene, basta così Espi, espi E la paura di quel temporale come ci stringeva Nooo Basta così, va bene, grazie Abbiamo materiale sufficiente Ah, vabbè, ma posso fare un saluto? Facciale il saluto Allora vorrei salutare i miei amici di Afragola Ci sta Ciro Poi ci sta Mauro Va bene, va bene, vi saluti anche a noi Grazie tanto Va bene, ma mi chiamate? Certo, sì sì, le faremo sapere Ah, vabbè, grazie Grazie a te Ciao, ciao bello Ciao, arrivederci eh Ma chi è sta gente che vi ha fai provini con il cittadino? Questo da Afragola Grazie a te